Drago raffreddato lo trovò all'alba, nel prato vicino al torrente. Una luce piccola, quasi spenta, che tremava nell'erba bagnata. Aveva una forma a 5 punte, ma 2 di quelle erano piegate, come ali stanche. Mandava bagliori dorati intermittenti, accesa, spenta, come chi cerca di farsi notare, ma non ha più la forza. Il drago si abbassò piano, fino a non sfiorarla col naso. Ciao! Disse sottovoce. La luce si stabilizzò un momento. Ciao, Disse una voce piccola come un campanellino. sono caduta. Da dove? La stellina alzò una punta verso il cielo. Da molto su. Drago raffreddato guardò su. Il cielo era azzurro e vuoto, nessuna traccia di niente. Aspetta qui, Disse. vado a prendere i miei amici. Non ho molta scelta. Disse la stellina, con una voce che cercava di essere ironica, ma era solo stanca. Zibù diventò subito dorato, il colore della meraviglia pura. Biba disse, È la cosa più bella che abbia mai visto. prima ancora di guardarla bene, poi la guardò bene e disse, Confermo. la stellina si chiamava Stella. Non era un nome originale, ammise la Stella. Ma lassù i nomi fantasiosi erano finiti da un pezzo. Come sei caduta? Chiese Zibù. Guardavo sempre in basso. Disse Stella. I boschi, i fiumi, le luci delle case di notte. A forza di sporgermi sono scivolata. E non riesci a tornare su? Non riesco neanche ad alzarmi da questo prato. Disse Stella. Qua giù la mia luce si consuma troppo in fretta. Lassù avevo le altre stelle vicine. Ci tenevamo calore a vicenda. Da sola non basto. La luce tremolò. Biba strinse la banana di riserva. Non finirai! Disse una voce che non ammetteva repliche. Stella non poteva volare. Le punte piegate non funzionavano. Non poteva camminare, non aveva gambe, non poteva scalare niente. Era fatta di luce, Potrei portarti io. disse Drago raffreddato. Volo abbastanza alto. Non abbastanza. Disse Stella. Il cielo delle stelle è molto più su di quanto possiate immaginare. Zibù stava pensando. Blu scuro, il colore del ragionamento profondo. Quando eri lassù, Disse, cosa ti teneva su? Le altre stelle, disse Stella. il loro calore. Da sola non riesco a brillare abbastanza. Zibù diventò arancione, l'arancione dell'idea. Quindi non ti manca la strada per tornare su. Disse. Ti manca la luce per farcela. Sì, e se te la dessimo noi? Stella scosse le punte. La vostra luce è diversa dalla mia. Come lo sai, Disse Zibù. se non hai mai provato? Zibù si avvicinò finché non toccò la luce dorata di Stella. Successe qualcosa di strano. Il suo verde diventò dorato anche lui, come se la luce di Stella lo stesse tingendo dall'interno. È calda, Disse sottovoce. anche la tua. Disse Stella stupita. Drago raffreddato si avvicinò. La sua luce rossastra si mescolò con quella dorata e il prato diventò arancione come un tramonto di agosto. Poi arrivò Biba, con tutta la sua energia caotica e rumorosa, e quando entrò nel cerchio successe qualcosa di inaspettato. Stella brillò più forte di quanto avesse brillato da quando era caduta. Oh, Disse Stella. oh! Dissero tutti e tre. La vostra luce Disse Stella con una voce più piena. non è come quella delle stelle, ma mi dà qualcosa che lassù non avevo mai sentito. Cosa? Disse Drago raffreddato. Stella ci pensò un momento. Calore, Disse. non temperatura, calore. Ci provarono all'imbrunire. Drago raffreddato prese Stella tra le zampe, con la stessa delicatezza che usava per le cose fragili. Zibù salì sulla schiena e Biba salì su Zibù. Pronti? Disse il drago. No, Disse Biba. andiamo. Salirono oltre gli alberi, oltre le colline, oltre le nuvole. Il bosco diventò piccolo, poi sparì nel buio. L'aria si fece sottile e fredda e le stelle cominciarono ad apparire tutte intorno.
vicine come non le avevano mai viste. Tra le zampe di drago raffreddato, Stella brillava sempre più forte. Poi si sentì un clic, piccolo, preciso, come una porta che si riapre. Stella volò via da sola, salì veloce, le punte che si raddrizzavano, la luce che tornava piena e rotonda. Si fermò in alto e brillò 3 volte di fila, forte, come un saluto. Poi prese il suo posto nel cielo. Biba la tenne con gli occhi finché non riuscì più a distinguerla dalle altre stelle, ma sapeva qual era. Lo avrebbe sempre saputo. Tornerà? Disse, Le stelle cadono sempre. disse Zibù. È quello che fanno. Biba sorrise nel buio. Bene. Disse, Chi è caduto non ha sempre bisogno di una strada per tornare su. A volte ha bisogno solo di qualcuno che gli stia vicino, abbastanza a lungo da ricordargli come si brilla. e se questa brillante avventura vi è piaciuta, venite a trovarci in tutte le altre avventure con Zibù e i suoi amici. Buonanotte. Mua mua.